destra, io ero qui, quella terra qui, quella terra qui, e via, e si lavava tutto. Poi gli scuri si metteva laggiù e così si faceva. Però era tutto per bello pulito, tutto. Qui ora il tetto è tutto bello. Il lavatoio sotto l'antico ponte di Via Nerucci a Montale è stato utilizzato da generazioni di donne per fare il bucato. Intorno a quelle vasche, mentre si lavavano i panni, si parlava e si passava il tempo. Adesso è chiuso e sarebbe già caduto nel degrado se non fosse per un gruppo di residenti che sono oggi custodi di storie e di tradizioni perdute. Quello che chiedono è che il lavatoio venga risistemato, come testimonianza di una civiltà ormai passata. Era una cosa bella, anche se ora non ci si lava più perché c'è le lavatrici, c'è tutta la roba moderna, ma per vederla bella pulita sarebbe una bella cosa, invece sì, si vede un gran porcaio. La mia nonna, la mia mamma, io, lei, la sua nonna, sua mamma, tutta lavava qui il lavatoio, venivano dal Ponte di Rosso, venivano di sul Montale Alto, tutta qui il lavatoio, e a pulirla c'era sempre io e lei, vero? Qui ci si lavava la roba bianca e laggiù ci si lavava la roba scura. Con le ciangole, con secchi, con l'acqua calda, poi lì addirittura si bollivano panni nella bollitoia, quella che ci metteva la cenere dentro, e ci si bollava i panni, che veniva i lenzuoli belli bianchi, profumati, ora non è più. E le donne facevano due chiacchiere, che facevano da mangiare, poca roba perché c'era poi soldi. Si stava bene, ecco, era una cosa bella. E ora in queste condizioni vederla così è brutto. Sono state fatte delle cose buone e delle cose meno buone. Il lavatoio è degradato, è stato lasciato bene pulito solamente da noi, insomma, da queste signore che hanno tanta buona volontà e per non lasciarlo proprio nella sporcizia più assoluta. Signor Sindaco, perché non ci dà una mano a ristrutturare questo lavatoio e vedere che il popolo poi si migliora, non ci va tanto sudicio come ci va ora, questa cosa, almeno uno va lì, pulisce una spazzata e è bello così, e rimane, e mettere anche qualche vaso di fiori.